life for a living. Oh, ease my mind, ease my mind. Tell me I'm forgiven. Ease my mind, oh, ease my mind. Oh, stay close, don't go. I gotta know. Or until tomorrow, I'll be staring out the window thinking, please keep us safe. Until tomorrow, I'll be... La quarta giornata della riunione primaverile del Don Deodato Meloni di Chilivani si è aperta con la vittoria di Twilight Eclipse, protagonista nell'handicap per purosangue inglesi anziani sui 1200 metri. Per nulla intimorito da una perizia che lo vedeva sgabbiare con 70 kg, l'allievo di Antonio Cotto ha preso di petto l'impegno, scattando subito in avanti con un brillante parziale iniziale, costringendo tutti i rivali alla rincorsa. Dopo aver rifiatato nella piegata, Twilight Eclipse è ripartita ai 300 finali sotto la guida precisa di Antonello Fadda, rendendosi intangibile dalla generosa rincorsa di Angel Liu alla sua terza piazza d'onore di fila. Di vantaggio su Amatrice Romana, avvicinata all'esterno da Angel Liu che attacca, intanto va via il battistrada. Twilight Eclipse mai in discussione, la sua vittoria sui 1200 metri in apertura. Panaton Club, Twilight Eclipse. Completavano il marcatore Amatrice Romana e Secret Talk. Twilight Eclipse, da Blue Air Force Black County, conquista la vittoria numero 5 in carriera, la terza in Sardegna, tutti ottenuti in modo autorevole sulla breve distanza. Arrivato lo scorso novembre, Twilight Eclipse ha dimostrato di essere un velocista, a questo punto interessante, visto che non l'ha fermato neanche un peso come 70 kg. A fine gara le sensazioni di Antonello Fadda e quelle del morning jockey Massimo Marcialis. Antonello Fadda, c'è un macigno tra le braccia. Senti, raccontami la corsa se riesci. Beh, è andato bene, la sua distanza, i chili non mi preoccupavano, la distanza è sempre la sua, 1000-1200, fa benissimo, non ho avuto nessun problema. Sì, una bella vittoria. Sì. 70 kg ha sopperito alla grande. No, forse anche 75 li si portava. Sì, si è dimostrato di essere in altra categoria. Sì, a questa distanza sì. Complimenti. Grazie. Massimo Marcialis per Buonasera a tutti. per Twilight Eclipse, terza vittoria sulla breve distanza qua in Sardegna, ovviamente Sì, adesso. benissimo, dai. Dici un po'. 70 e mezzo, tanti chili e guarda, io ci avrei messo la firma a pista dritta con questi, perché lui soffre un po' le curve, perché è un cavallo che ha corso sempre sul dritto. Però oggi bene, dai. In fondo ha allungato bene. Insomma, con quei chili ci sta la grande. Infatti il canter, secondo me, dai, è andato molto bene. Futuro? Il futuro cerchiamo di farla arrivare anche a 1600, perché insomma... Per esigenza di programma. Sì, perché in Sardegna 1200, 1000 ce n'è pochi. Poi io ho già vinto a 70 e mezzo, sarà dura fare qualche handicap, magari qualche condizionata con tanti chili. Adesso vediamo un po' che programma ci abbiamo in Sardegna, poi magari vediamo di fare qualche corsa full. Sì, che lui secondo me non dovrebbe neanche. Sì, sulla pista dritta. Che è il suo standard video. Sì. Complimenti Massimo per questa vittoria. Grazie. E in bocca al lupo a tutto il team dei soci proprietari. Complimenti anche a loro. Contentissimo Certo. per i soci, perché è una bella comitiva, una bella grecia. Bravi ragazzi, sono appassionati. Complimenti. Ce ne fossero. Complimenti Massimo. Ok. Keep us safe. They placed us together. Oh, tell me why. Oh, tell me why. So if you can't face forever, then tell me lies. Oh, tell me lies. Nella reclamata riservata ai purosangue inglese di 3 anni sui 1200 metri, Not To You espletta al meglio il ruolo di favorito, cogliendo il successo pieno.
La cavalla della Connection Floris Satta con in sella Alessandro Fiori ha corso a ridosso di La Rosica, Tempest of May e Come nelle favole, tra i più pimpanti in avvio a garantire un buon ritmo alla corsa. Più volte richiesta un maggiore impegno da Fiori per seguire i parziali, in retta d'arrivo No To You progrediva a centropista sulla scia di Come nelle favole che provava ad anticipare la rivale, ma si è dovuta arrendere sull'avanzata di No To You che nel finale prendeva la meglio. Al terzo posto emergeva all'interno il risalente capotesta a precedere il top weight Gribu dell'Algher. No To You da Elsa Am e qualche centra la quarta vittoria in carriera, ribadendo una certa duttilità che l'ha vista vincere sulla sabbia, sul pesante e su un fondo più consistente, oltre ad aver vinto su 4 distanze differenti. A tal proposito le considerazioni di Alessandro Fiori e quelle del proprietario Cesare Satta. Alessandro Fiori, con la vittoria con No To You, si era un po' declassata, però bene, l'importante è aver vinto. Sì, ha vinto, se la meritava, più che altro poi un po' di paura per la pista così dura è che i 1200 che gli vengono fino corti, però talmente un po' più di qualità, io penso che oggi l'ha portata a casa. Sì, ovviamente ha già dimostrato di poter allungare vincendo il criterium a Villacido, questa era una formalità, diciamo. Sì, infatti. Complimenti. Grazie mille. Cesare Satta, ai colori di No To You, l'avevamo visitata questo inverno quando siamo venuti in scuderia, seconda al rientro, dopo Pisa ovviamente, oggi era attesa. Sì, è calata un po' di categoria, però purtroppo le corse qua sono quelle, quindi devi adeguare, anche al rischio di comprartela, però quella c'era e quella abbiamo fatto. Senti, di cosa non si può dire altro, perché la metà 1800, a 1000, ora anche a 1200. Sì, è una cavallina simpatica, dai. La metà che sulla sabbia, se non so. Sì, sabbia 1450, si adatta un po' a tutte le distanze, una cavallina per qua utile, dai. Senti, il futuro ora? Il futuro si vede il programma. Spero che facciano qualche altra corsa per poter correre lei, perché nell'handicap non credo che ci abbia il peso, e speriamo in qualche condizionata. Ma che ti aspetta fuori? Per il momento no, Né né per lei né per me. Ok, complimenti comunque per la vittoria, la quarta se non sbaglio Sì. in carriera, quindi bene così per No To You e in bocca al lupo per il futuro. Grazie. Stay close, don't go. I gotta know. Until tomorrow, I'll be staring out the window thinking, please keep us safe, keep us safe. Until tomorrow, I'll be watching every shadow thinking, please keep us safe, keep us safe. La Maiden, riservata e fondo arabo di 3 anni, premia la femmina Chimera Bella che conferma le buone impressioni dell'esordio. L'allieva di Francesco Brocca ha corso sulle punte, precipitata in avvio dal suo interprete, con fiducia si manteneva a tiro del battistrada Cowboy de Bonorva e allo stesso tempo controllava la rivale annunciata Criseide My Life, anche lei nel vivo della corsa, con il resto del drappello impegnata a seguire l'andatura. Al completamento della piegata conclusiva, Cowboy de Bonorva affievolisce l'azione, mentre dall'esterno forzava la mano Chimera Bella, che in pochi tempi di galoppo prendeva vantaggio su Criseide My Life, che nulla ha potuto sulla bordata della grigia. All'interno, dall'esterno progredisce anche Chicca ed è Chimera Bella che cerca di difendersi, Chimera Bella che si difende fin sul palo e viene a vincere. Il quadro è stato completato dai compagni di scuderia Chicca e Capriolo. Chimera Bella da Oscar Day e Tabata di Tempio, dopo il secondo posto del debutto, trova subito la vittoria, dando seguito al percorso di questa linea protagonista lo scorso anno con la sorella Bella Chidera, per la soddisfazione del dorgalese Giampaolo Mele ai colori e all'allevamento di Chimera Bella, sentito nel post gara preceduto dalle parole di Michael Arras. Di dentro mi ha mandato a girare un po' male, visto? Però qui siete buttato subito. Michael, prima vittoria penso qua, Chirivani, giusto? Sì. 21, bentornato anche a te alla vittoria. Grazie, Chimera Bella, una cavalla che al debutto un po' si è pagato l'inesperienza. Sì, ha pagato l'inesperienza. Oggi ancora un po' verde, però l'ha portata a casa. Sì, non ce l'ha fatta.
una cavalla secondo me che servono un po' più di metri. Sì. Così a 1600 sacrificata. Però ha vinto, quindi è bene. Sì, sì. Secondo te quindi ha tanto da venire? Sì, molto. Senti, in corsa l'hai sempre gestita bene o l'hai precipitata? Ho dovuto un po' precipitare in curva perché, come dico, c'ha bisogno di più metri, quindi si tranquillizza troppo. Però sei già autrice di una bella rete. Sì. Bravo anche tu, complimenti. Paolo Mele, ai colori dell'allevamento ci ritroviamo anche quest'anno, bene così, Chimera Bella, la sorella di Bella Chidera, insomma questa però sembra avere un attimino più di classe. Speriamo. Sensazioni? È più equilibrato come fisico. Periodi di chimere adesso. Senti, la scelta dello stallone, Oscar Di. Per tornare a fondo arabo Perché la mamma, ricordiamo, una ground test era al 30. per l'ultima idea. Una razza che ci conferma questa di Chimera Bella, Arras sceso da cavallo ha detto che forse, anche nell'intervista, che forse ha bisogno di più metri, questo lascia ben sperare. Sì, un po' sacrificata, lei l'ha dovuta accelerare in partenza, poi in curva lei è un po' macchinosa, invece è andata bene. Dai. Però c'è da imparare, un secondo e un primo, penso che c'è da essere soddisfatti. Speriamo. Complimenti a te come proprietario allevatore e in bocca al lupo per il futuro. Grazie, grazie. Keep us safe. Oh, oh, oh. Keep us safe, keep us safe. Oh, oh, oh. Keep us safe, keep us safe. Nella media riservata ai fondi inglesi di 3 anni sale in cattedra Filippo Ezza e il trainer Salvatore Muroni Junior a bersaglio con la grintosa e sorprendente Corea dei Sedini. La fotografia della corsa è tutta sulla fuga in avanti di Ciccala, che di buona lena si portava al comando ad imporre un ritmo tambureggiante, seguita a qualche lunghezza da Calarina, con Corea dei Sedini sistemata in quinta posizione. Ciccala proseguiva decisa nella sua marcia, rispondendo ai tentativi di Calarina e in retta finale provava a filare via lungo la corda. Ma a centro pista si mette in moto Corea dei Sedini che ad ampie falcate recupera palmo a palmo sul battistrada, concretizzando nei pressi del traguardo la rimonta vincente, lasciando a mezza lunghezza la comunque positiva Ciccala, mentre al terzo Calarina procedeva a Chentu Assora. Ciccala che prova l'allungo decisivo mentre provano dall'esterno, Ciccala attaccata all'esterno, Ciccala mentre dall'esterno compare la figura di Corea dei Sedini. Corea dei Sedini, da Quintilius e Quemas dei Sedini migliora con la vittoria al quinto posto del debutto, marcando un notevole passo in avanti. Il jockey Filippo Ezza trova la seconda vittoria in carriera, la prima al Don Diodato Meloni di Chirivani, mentre probabilmente l'ennesima per il signor Pancrazio Piana, allevatore proprietario di Corea dei Sedini, tutti sentiti a fine gara intervallati dalle parole del trainer Salvatore Muroni Junior. Filippo Ezza, innanzitutto complimenti. Grazie. La prima volta ai nostri microfoni, seconda vittoria in carriera, se non sbaglio, dopo un momento magico. Sì. Senti, una corsa complicata, lei l'ha risolta di classe, immagino. Sì, diciamo di sì, perché la cavalla non è che sia molto facile, un po' guardinga di lì. Guarda tutti e sta lì un po' a temere, però lì vedevo ce l'avevo sotto, l'ho dovuta portare un po' a largo per farmi il finale. Ha fatto un bel finale. Ha fatto un bel finale. Sensazioni? Può allungare? Sì. Per la prossima possiamo fare ancora qualcosa di meglio. Senti, le tue sensazioni? Tornare alla vittoria? Sì, al più presto penso. No, di questa dico, Sì. una bella soddisfazione. Sì, alla grande. La prima che di Vanni, ti facciamo i complimenti, in bocca al lupo per il futuro. Grazie mille. E niente, bravo. Salvatore Muroni Junior, questa volta speriamo che l'audio funzioni, peccato per l'altra volta, innanzitutto in bocca, complimenti per la vittoria di Cuore dei Sedini. Corea dei Sedini. Corea dei Sedini, bravo, perché mi è corretto. Avete rispolverato i colori di una razza antica. Sì, ed è Pancrazio Piana, lo sappiamo tutti chi è. E niente, la cavalla era in formissima, stava bene, dopo il debutto è venuta avanti tanto e un po' ci credevo in un piazzamento, la verità. Che vincesse no, però... Ti aspettavi un finale del genere perché ha vinto da cavalla di Sì, classe, importante. La cavalla fa la distanza, fa tanta distanza, lo fa anche la mattina, lei ha anche 3000 metri, non muore mai, c'è sempre un finale.
Oggi è andata bene. Senti, lo possiamo svelare in privato, il giorno del debutto mi avevi detto che questa era una buona cavalla. Mi sa che avevi ragione. Sì. L'occhio non l'hai perso anche. Senti, in futuro, secondo te quindi può allungare tranquillamente, visto che ormai Sì, siamo a un mese sì. dall'internazionale, che penso sia la tappa obbligatoria. Sì, faremo quella, poi vediamo. Io l'avevo iscritta anche a Firenze, prima, perché ho detto sicuramente esco a sorteggio. La volevo dare partente ieri a Firenze e poi correre qua. È andata bene. Invece è andata bene qua, è rimasta. Senti, due parole al volo su Filippo Ezza, no? Anche lui, come Luca Ezza, ha colto la prima vittoria in sella degli anglo-arabo che non sono semplici da montare, quindi il lavoro del mattino non solo paga gli allenatori ma anche questi ragazzi. Sì, Filippo è un bravo ragazzo, ancora c'ha poca esperienza, però piano piano se la farà. Certo, poi montando ovviamente. Tutti i giorni speriamo bene. Che... Verrà avanti anche lui come cavallo. Per la prossima. Complimenti Salvatore e in bocca al lupo per il futuro. Grazie. Il signore Piana Pancrazio. Per la prima volta abbiamo il piacere di averla lì, che ha una linea storica, è sempre chiacchierata. Tra 2 anni facciamo 100 anni. Ecco, appunto. Senta, una bella vittoria, la linea che si ripete, ci credeva innanzitutto. Che facesse una buona corsa, sì, perché la prima corsa ha fatto una bella corsa anche se non si è piazzata, però certo una vittoria, soprattutto perché è partita molto male, ha fatto un recupero veramente esaltante, mi ha messo anche un po' d'ansia perché una bella vittoria. Sì, molto soddisfatto per questo premio, poi si vedrà. Centinaia di cavalli sono passati dal vostro allevamento, certo. Questa è l'ultima di un iceberg che è radicato qua in Sardegna nella razza dei seridi, come la chiamano tutti, perché è facilmente riconducibile a voi. Che futuro ha questa cavalla? Questo non lo so, adesso vediamo, bisogna vedere con le corse, bisogna vedere con l'andare della stagione, speriamo bene. Ecco. L'ultima domanda, la scelta di Quintilius. Scelta di Quintilius è stato, come capita qualche volta, un caso, è stato un caso, non è stata programmata, è stata un caso e spesso capita così. Ha detto bene il caso. Per ora. Tante volte dice male, questa volta per ora ha detto benino, diciamo. Ecco. Bene, per adesso cominciamo, poi la stagione è lunga. Certo. Però intanto si è vinto una corsa. Beh, certamente. Molto piacevole. Ne faccio i complimenti. Grazie. Mi fa piacere averla intervistata perché ovviamente è una figura di spicco dell'ippica sarda, soprattutto nel mondo dell'anglo arabo. In bocca al lupo per il futuro. Va bene, crepi il lupo e arrivederci. Don't go. I got no until tomorrow. I'll be staring out the window thinking, please keep us safe. Until tomorrow, I'll be watching every shadow thinking, please keep us safe. Il pomeriggio magico di Filippo Ezza è proseguito con un sensazionale quick double materializzatosi in sella al debuttante arabino Canio nella maiden per puro sangue arabo di 3 anni. Un esordio davvero promettente è quello del portacolori della scuderia Murroku. Subito messo in corsa dal Giochi di Usini, Canio si è mantenuto a qualche lunghezza dal trio di testa formato da Cassi di Gallura, Cinzia Bairenza e Concord Babywana. Ai 300 conclusivi passa al comando Cinzia Bairenza, ma veniva ripresa in breve dallo scatto a centropista di Canio, che attaccava con decisione la rivale staccandola nettamente nonostante un'azione ancora verde, gestita con fiducia da Filippo Ezza. Canio ai 100 conclusivi, facilissima la sua affermazione al debutto ed è Canio che griffa questa quinta dall'ippodromo di Chirivani. Sono 5 le lunghezze di vantaggio inflitte a Cinzia Bairenza, giunta seconda davanti a Cassi di Gallura e Cleopatra Nulese. Canio, da Mucca Attila al Caledia e OK Birba, regala un'enorme soddisfazione all'appassionato gentleman e allevatore Michele Murroku, il quale da tempo ha deciso di puntare sul puro sangue arabo. Sponriver.biz lo ha intervistato nel post gara. Michele Murroku, trassi scampata l'altro giorno che mi è guastato l'audio apposta per non farti sentire. Più contento oggi o l'altro giorno? Per me è più contento oggi. È più contento oggi perché veder crescere un cavallo, proprio vederlo nascere e poi portarlo fino qua a Chilivani a vederlo correre è un'emozione che è indescrivibile.
vederlo poi vincere già Al debutto. al debutto, un cavallino che ci ho sempre creduto, figlio di uno stallone che già conosciamo. Sì, Mucati dal Cadediano. Sì. Quindi ci hai creduto subito sulla fattrice. Subito, da quando è rimasta gravida, dai tempi che era rimasta gravida, mi ricordo ancora il giorno, che era il giorno del Giro d'Italia, ed è stata Serena a fecondarla, ha dovuto fare il giro di tutta la Sardegna per non traffico, perché il seme aveva i tempi contatti. Senti, è stata una roba da quando è nato. Senti, la linea materna l'hai selezionata dal tuo amico, tra l'altro Costanzo Salaris, sì. quindi c'è Mio caro amico Costanzo, sì, è stato lui a decidere di darmi la femmina della sua linea, sì, per l'amicizia che abbiamo, non tanto per i soldi, ma perché ne facessi buon uso, e tanto è vero che abbiamo come contratto, se un domani la dovessi rivendere deve ritornare a lui. Senti, la sua linea. E infatti un patto che si è rivelato vincente, subito a bersaglio al primo prodotto che hai allevato, giusto? No, prima di lui c'era Tiguan. Ah, è prima vero, di lui, Tiguan. prima. Ok. Poi C'era qualche piazzamento, quindi sì, aveva piazzato bene al debutto a Pisa, era un cavallo che era andato bene in corsa, peccato dei problemini. Michele, ti abbiamo visto saltare di gioia, ovviamente. Madonna, è stata un'emozione fantastica. Ti facciamo i complimenti per l'Orquin, ti facciamo i complimenti anche e soprattutto per questa, perché è nata e allevato da te, e quindi davvero bravo per la passione che ci metti, per come hai allevato, per la scelta dello stallone, insomma bravo per tutto. Grazie, faccio i complimenti anche a Filippo che l'ha montato benissimo. Certo, abbiamo già fatto il E primo a Salvatore che ci aiuta tanto. Ok, complimenti. Is there a moment there in love we ever thought we've got enough? So stay with us, you're safe with us. Oh, until tomorrow, I'll be staring out the window thinking. Il convegno si è concluso con la bella vittoria di Violet Leduc, montata dall'inossidabile Angelo Godani, che ritrova la sella della baia sostituendo lo sfortunato Manuel Purco, infortunato già a Firenze giovedì scorso. Il jockey Lanuseino, fresco di 61 primavera, è stato impeccabile a bordo di Violet Leduc, con la quale sulla stessa pista e distanza aveva trionfato nell'Internazionale del 2017. 4 anni dopo è stato un perfetto copia e incolla di quella prova, con Violet Leduc in testa sin dal via a dettare i tempi, con Baizza di Montalba e Baruffa a seguirne le mosse. Completata la curva finale, Violet Leduc ha ulteriormente allungato salutando i rivali per una vittoria abbastanza easy. Baruffa emergeva per la seconda moneta, scivolava al terzo Baizza di Montalbo davanti ad Aster. 200 conclusivi con Violet Leduc che sembra difendersi dagli attacchi di tutti gli altri che non reggono il passo. Violet Leduc e Angelo Godani a precedere Baruffa. Violet Leduc da Vidocq e San Rosalé ottiene la nona vittoria in carriera, raggiungendo i 40.000 euro di somme vinte. A fine gara le parole del trainer Carlo Mullano e quelle del fantino Angelo Godani, con il quale si è complimentato il gemello Luigi. Ad entrambi SwanRiver.biz porge le più sentite condoglianze per la recente scomparsa del loro fratello Pinuccio. Gigi, ha vinto l'allievo. Angioletto, vieni qua. Che intervista al No, proprietario. tocca a te che hai vinto. Non ti fermi più ormai per battere tutti i record. Senti, Violet Leduc, l'avevi montata all'internazionale a 1.800, hai ritrovato la vittoria con lei, come dici un po'? Guarda, l'ho trovata molto migliorata di cervello. La regoli come ti pare. Quando la montavo io a 3 anni era tutta pazza. Senti, quello che ha impressionato è come si è staccato nel finale, perché Sì, comunque non ti è perché impressionato la regoli nessuno. bene tutta la strada adesso, ha migliorato tanto. Dunque è una bellezza montarla, dai. E tu hai migliorato? È 3 anni che non la montavo. Senti, tu l'hai migliorato? Io ormai sto peggiorando. No, se vinci stai migliorando. Ciao, grazie. Complimenti Angioletto. Grazie a voi. Ciao. Carlo Mullano, sempre a Villacido una volta anche a Chilipane. Senti, Violet Leduc non deluda mai. Diciamo che è maturata tantissimo, poi ha preso una bella condizione, siamo riusciti a tenerli in una bella condizione, ci ha ripagato di tutto il lavoro. Diciamo. Senti, ormai le distanze le fa un po' tutte. Sì, ormai si è adattato a fare anche i terreni. i terreni, duro, morbido, pesante.
meglio di tutti gli altri anni, diciamo così adesso. In virtù di ciò ci sono tante belle prove anche fuori dalla Sardegna. Ci stiamo pensando, il problema suo è il che soffre il viaggio, arriva stanca, quindi in teoria per poter fare un'uscita fuori dovremmo partire qualche giorno prima. Diventa pesante un pochino. Bisogna studiarla, dai. Sì, vediamo cosa riusciamo a fare. Sì. Senti, io ti faccio i complimenti. Grazie. Ottava o nona? Nona forse Vittorio. Ti dico la verità, Non lo so, ricordo. Starà uscendo in sovraimpressione, così evitiamo questa defagliata. Comunque mi sei la nona se non sbaglio. Cavalla eccezionale, si è rivelata un grande acquisto e tutto. Sì. Lei è vincitrice dell'internazionale, quindi. Sì, una gran cavalla, una gran cavalla davvero. Complimenti a voi che la tenete ancora e in bocca al lupo per il futuro. Crepi, grazie di nuovo. Oh,